Ciao a tutti! Oggi ho un argomento interessante da sottoporvi che interesserà molti di voi. Sono delle curiosità riguardo cosa succede sulle navi da crociera, cosa succede sulle navi da crociera e cosa succede se sono in crociera e prendo il Covid. E serve il Green Pass per imbarcarsi? Cosa succede se ci si ammala durante la permanenza a bordo di una nave da crociera? Prima di cominciare questo video vorrei precisare che i requisiti di vaccinazione ed altro variano a secondo del porto di partenza e la fascia d'età. Le compagnie di crociera, d'accordo con il CDC, i centri di prevenzione delle malattie infettive, stanno continuamente monitorando ed adattando le informazioni man mano che le condizioni di salute pubblica si evolvono. I viaggiatori prenotati saranno pertanto informati poco prima della partenza. Per molti è stato ed è ancora l'ostacolo principale a riprendere a viaggiare. Molti si sono domandati cosa succede se risulto positivo o peggio mi ammalo di Covid-19 a bordo di una nave da crociera. Con le prospettive di rimanere bloccati durante il viaggio, ecco cosa devi sapere. I passeggeri che presentano sintomi di Covid-19 mentre si trovano a bordo devono contattare immediatamente il centro medico di bordo per ulteriori istruzioni. Vengono offerte visite mediche e sistemazioni dedicate per l'isolamento in caso di necessità. I centri medici sono attrezzati per testare il Covid-19 e se viene identificato un caso positivo inizieranno immediatamente le cure ed il tracciamento dei contatti della persona in questione. Le metodologie di tracciamento dei contatti sono diverse e finalizzate ad identificare e avvisare quanti sono o possono essere stati esposti. Chi si contagia all'estero deve infatti seguire le indicazioni del paese in cui si trova o home port nel nostro caso al momento in cui l'infezione viene certificata. Dovrà cioè sottoporsi al periodo di isolamento previsto dalla legislazione locale e potrà fare rientro a casa solo al termine della quarantena, dopo tampone negativo o un certo periodo massimo trascorso dal primo positivo. Due punti centrali: dove trascorrere il periodo di isolamento e chi paga le spese sanitarie. Entrambi di nuovo variano in base al paese in cui ci si trova. Alcune compagnie di crociera dispongono di Covid Hotel Resort gratuiti, strutture dedicate che pagano direttamente senza aggravi sui viaggiatori. Altre invece prevedono un costo di degenza direttamente a carico della persona contagiata, e lo stesso discorso vale magari con durate inferiori per i contatti stretti dei positivi di uno o più casi. Anche in questo caso dipende dalla disciplina del paese. Ad esempio, un contatto stretto è considerata una persona che ha viaggiato seduta in pullman, per esempio durante un'escursione o al ristorante entro due posti in qualsiasi direzione rispetto a un caso di Covid-19, per cui questi viaggiatori saranno messi in isolamento solo in questo caso. Tornando ai costi, se non si dispone di una copertura assicurativa che copra i costi Covid, bisognerà pagare di tasca propria qualora la compagnia di crociera, il paese, non offrano soluzioni gratuite per l'isolamento o non siano di nostro gradimento. La polizza ci rimborserà i periodi di quarantena e le spese mediche se fuori dall'Unione Europea non fossero gratuite. L'importante è controllare sempre che nelle esclusioni contrattuali non siano citati il caso pandemia o non siano elencati riferimenti al coronavirus come ragione per non corrispondere il dovuto. Serve il Green Pass per imbarcarsi su una nave da crociera da un porto italiano? La politica di compagnie straniere come la Royal e la Norwegian Cruise Line NCL prevede che l'ospite abbia completato il percorso vaccinale
da almeno 14 giorni, quindi il solo Green Pass derivante da tampone o guarigione non è sufficiente. L'unica differenza tra i due marchi americani è che la Royal ammette anche i bambini sotto i 12 anni che dovranno fare il tampone all'imbarco, mentre la Norwegian Cruise Line concede l'imbarco in crociera solo ai vaccinati che al momento devono aver superato i 12 anni. Un consiglio ai crocieristi è quello di informarsi bene online o con la propria agenzia di viaggio prima di partire. Andare in crociera oggi è la vacanza più sicura, ma l'importante è sapere le regole da seguire. E fino a qui il video di oggi. Se hai delle curiosità o hai delle domande, fammelo sapere nei commenti qua sotto e noi ci vediamo alla prossima. Ciao ciao!